Ciao a tutti e bentornati sul nostro canale. Oggi mettiamo alla prova due stampanti 3D tra le più chiacchierate del momento, la Creality K1C che vedete a sinistra e la Anycubic Cobra S1 Combo che vedete sulla destra. Abbiamo inviato lo stesso progetto, il classico ingranaggio che utilizza l'Anycubic Cobra S1 per far girare meglio le bobine di PLA. La qualità di stampa è uguale, tutti i parametri di stampa sono uguali, quindi stiamo utilizzando esattamente lo stesso progetto. Anche il materiale di stampa Hyper PLA è uguale, varia solamente il colore, rosso per Anycubic Cobra S1 e nero per Creality K1C. Nella procedura di stampa abbiamo eliminato il livellamento, quindi abbiamo richiesto solamente la stampa diretta del file, per cui le stampanti stanno riscaldando il tappetino di stampa, stanno riscaldando gli ugelli e preparando il materiale per la stampa. Sulla carta la velocità di stampa dovrebbe essere identica, ma alla fine del video troverete una bella sorpresa. Vorrei sottolineare che la Creality K1C ha solamente una bobina caricata perché è una stampante monocolore, mentre l'Anycubic Cobra S1 Combo ha caricate 4 bobine nell'Anycubic Ace Pro. Questo richiede ovviamente all'avvio di stampa una procedura per pulire gli ugelli per caricare il materiale che fa perdere più tempo all'Anycubic Cobra S1. Ma è anche ovvio che se comprate l'Anycubic Cobra S1 Combo non andate a montare una bobina singola prima di fare una stampa a un solo colore, altrimenti perdete più tempo a cambiare le bobine piuttosto che a fargli fare la selezione del colore all'avvio di stampa. Il confronto di stampa è fatto in tempo reale, entrambe le stampanti hanno ricevuto il file direttamente dal computer tramite LAN anzi la Creality K1C ha circa 30 secondi di svantaggio perché ho sbagliato a premere sul tasto, anziché inviare la stampa immediata ho inviato solamente il file nella memoria della stampante, quindi ho perso circa 30 secondi, ma la K1C non si fa questo tipo di problemi. Ho voluto fare questo confronto in tempo reale, assolutamente dal vivo praticamente, perché voglio farvi capire che differenza c'è nei tempi di stampa fra una stampante e l'altra, su un progetto che dura circa 30 minuti. Quindi immaginate la differenza in un progetto che sia ancora più grande e più lungo per la stampa. Quindi la differenza non è solamente nella procedura iniziale all'avvio di stampa, ma anche nella realizzazione vera e propria del progetto. In questo momento le due stampanti stanno facendo le loro procedure di pulizia ugello, preparazione della temperatura di stampa e quindi sembrano ferme ma in effetti stanno lavorando. Per i dettagli tecnici di entrambe le stampanti vi rinvio alla recensione che abbiamo pubblicato sul nostro canale. Sia la Creality che l'Anycubic sono comunque due ottime stampanti molto veloci, con un'ottima qualità di stampa e hanno un prezzo veramente accessibile, soprattutto se le paragoniamo alle Bambulab che hanno prezzi fuori di testa. Sicuramente il costo di queste ultime è giustificato dalla qualità dei materiali, dall'assistenza tecnica, dalla ricerca che è stata fatta per creare appunto le Bambulab, ma per un utente medio sono delle cifre un po' troppo alte forse, quindi sicuramente la Creality e l'Anycubic sono molto più accessibili. Diamo una bella accelerata al video, altrimenti sarebbe assolutamente noioso, però i timer che sono in sovraimpressione sono assolutamente reali, per cui i tempi che vedete scritti sono quelli che effettivamente avete quando mandate in stampa questo file. Dopo 4 minuti e 40 dall'invio del file, la nostra Creality K1C inizia effettivamente a stampare. L'Anycubic Cobra S1 Combo invece continua a lavorare sulla gestione dei colori e dei materiali. Esattamente dopo 3 minuti e 13, quindi al minuto complessivo 7,53, la nostra Anycubic Cobra S1 Combo inizia finalmente a stampare. Acceleriamo di nuovo mentre vediamo le due stampanti all'opera, entrambe stampano in maniera precisa e fluida, non c'è nessun intoppo particolare, si sentono ovviamente le ventole ma con il video accelerato non si riesce a distinguere bene il suono, ma entrambe all'opera fanno un po' di casino. La domanda è chi la spunterà fra le due stampanti? Si accettano scommesse, io so già come finisce quindi non posso scommettere, ma voi siete liberi di puntare quello che volete.
Ormai siamo a circa 33 minuti dall'invio del file di stampa e una delle due stampanti è praticamente quasi finito. Secondo voi chi completerà per primo la lavorazione? La qualità di stampa su entrambe le stampanti, come dicevamo prima, è praticamente identica, quindi il prodotto finale sarà sicuramente di buona qualità. Ma una delle due stampanti è in netto vantaggio e tra pochi istanti scopriremo qual è. Ebbene sì, la vincitrice di questo confronto è la Creality K1C. Era prevedibile, ma volevamo provarlo direttamente sul campo con un confronto diretto. Il video comunque non finisce qui, vediamo quanto tempo ci impiega in più la Anycubic Cobra S1 Combo a completare la sua stampa. Diamo una bella accelerata al video così andremo a vedere quanto tempo ci impiegherà l'Anycubic Cobra S1 Combo a completare tutto. Ebbene sì, l'Anycubic Cobra S1 Combo ci ha impiegato quasi 6 minuti in più, su una stampa che in totale occupa circa 39 minuti è una bella differenza rispetto alla Creality K1C. La qualità di stampa finale è pressoché identica, adesso andiamo a fare un primo piano dei prodotti stampati e vi renderete conto che una differenza di stampa, di velocità di stampa o comunque di realizzazione del pezzo di 6 minuti su un totale, ripeto, di poco meno di 40 minuti è una grossa differenza. Ovviamente i pezzi stampati sono identici, l'unica differenza è il colore e la finitura che dà l'Anycubic Cobra S1 Combo grazie al suo tappetino che è particolarmente brillantinosa, non è piatta, è un po' più ruvida. A parte questo piccolo dettaglio, la qualità di stampa è praticamente identica su entrambi i pezzi, ma se la velocità per te è un fattore decisivo, hai già la risposta su quale stampante fa per te. Quindi riassumendo, l'Anycubic Cobra S1 Combo contro la nostra Creality K1C non solo ha impiegato 3 minuti in più abbondanti a iniziare a stampare realmente il pezzo, ma ci ha messo in totale 6 minuti in più per la realizzazione totale del progetto. Se per voi la velocità è fondamentale, sicuramente è meglio scegliere la K1C. Se invece siete più interessati alla stampa multicolore, dovete per forza andare a scegliere la nostra Anycubic Cobra S1 Combo. In entrambi i casi vi lascio i link in descrizione e potete acquistare quella che più preferite. Grazie per avermi seguito in questo confronto e se ti è stato utile lascia un like e iscriviti al canale. Ciao e alla prossima!